Patente e libretto Marescia l'ho lasciata a casa, me l'ha discordata Ma che ti hai scordata, ti te l'ha girata pure prima di scendere Mi chiede la patente e portate la presa, marescia Mi dovete credere, non ce la porta mai Ah, bravo, mi fa piacere Allora una volta che stiamo a questo voi avete anche superato il limite di velocità che in questa zona è di 50 km all'ora voi andavate almeno a 70 km Non è vero, andavo al massimo a 60 km all'ora, è vero? Non è vero, a 60 km all'ora, marescia ve lo giuro, stagliano a 120 km vai chiaro, vai chiaro, vai chiaro, niente Bravo, bravo, quindi un altro verbale una volta che stiamo a questo voi non avevate nemmeno la cintura di sicurezza Eh no, la cintura di sicurezza me l'ha disganciata il mio cavaggio vista a voi se volevo scendere dalla macchina è vero o no? Ma che è vero? Tutto l'ha girato pure per i miei partiti e ti dà la cintura, marescia niente ciò dico sempre non se la metto mai la cintura, mai Noi, ma fu un segretino ma te l'ho ancora un buffo di casa cagava il dovere Eh, signora, ma è sempre così violento? No, marescia, no sul guante s'ambriaca Noi, grazie noi, grazie noi, grazie noi Noi, grazie a voi Grazie.